Come è noto, l'Università di Udine nasce per volontà popolare per dare pieno sviluppo economico, sociale e culturale al territorio. Ciò nasce dopo un terribile terremoto del 76 con la legge della ricostruzione. A questo mandato ha tenuto fede, tant'è che l'Università di Udine ha sedi in diverse città del Friuli Venezia Giulia, Gemona, Gorizia e Pordenone, oltre a Udine. E ciascuna di queste sedi ha una sua peculiarità, in particolare vi si svolgono corsi di studio, si svolge un'attività di ricerca che è caratteristica, diciamo, di quella sede e cerca di assecondare le vocazioni del territorio. A Pordenone, in particolare, ci sono dei corsi di studio in banca e finanza, una laurea triennale e magistrale, che hanno dato l'avvio alla creazione di un gruppo molto fecondo per quanto riguarda non solo l'attività didattica e l'attività di ricerca, ma anche nelle profonde relazioni con il territorio. Dall'entusiasmo e dalla capacità propositiva dei docenti, dei ricercatori di questa sede è nata l'idea dell'educazione finanziaria. Naturalmente questa è inserita in un programma più ampio che riguarda il Comitato Interministeriale per la educazione finanziaria. Che cosa significa sostanzialmente? L'idea che non si debbano solo formare degli studenti creando un loro bagaglio tecnico e culturale da spendibile poi nel mondo del lavoro, ma che si debba anche divulgare questo tipo di conoscenze, questo tipo di notizie all'intera popolazione. Ecco che allora nasce non solo l'adesione al mese dell'educazione finanziaria con la creazione addirittura di un festival che si chiama PN da Pordenone Trading Places, ma anche alla realizzazione di interazioni dirette con la popolazione con una iniziativa che può sembrare folcloristica che si chiama Le Botteghe dell'Educazione Finanziaria, in cui sostanzialmente si interagisce in maniera divulgativa con la popolazione. Riteniamo che questo sia molto importante perché oggi che si sente parlare di mercati finanziari e attività finanziarie di vario tipo, in realtà sono sempre argomenti che rischiano di spaventare un po' la popolazione, quindi renderli chiari e accessibili a tutti riteniamo che sia un vero e proprio servizio al territorio che solo l'università può fare, naturalmente in collaborazione stretta con le altre istituzioni locali. Noi ci crediamo talmente tanto che non ne facciamo solo una parte della nostra formazione, dell'attività di ricerca e divulgazione, ma abbiamo deciso anche di introdurre un corso trasversale per tutti gli studenti, offerto a tutti gli studenti, proprio di educazione delle basi finanziarie, così che quando escono dall'università, indipendentemente dal percorso formativo che hanno seguito, possono avere degli elementi e delle basi per non farsi spaventare dai termini che la società presenta loro. Ecco, in questo senso abbiamo costruito questo tipo di attività e la porteremo avanti in un territorio, peraltro, quello di Pordenone, che è particolarmente fecondo. Non solo ci ha assecondato nella realizzazione di queste attività, perché il rapporto, per esempio, con il comune o altre associazioni è molto stretto, ma ci ha dato anche modo di progettare delle attività future che saranno sicuramente oggetto nei prossimi anni di coinvolgimento ulteriore, non solo dell'università, ma anche di tutta la cittadinanza.